Photoshop. Se vi ricordate il video dello spacchettamento in ASMR, da allora uso sempre questa perché è carinissima, di stoffa, mi trovo molto molto bene. E la prima cosa è andata, è piccola ma forte, dico io, è piccola ma piena di devozioni, nel senso che c'è molta roba all'interno. Questa qui è sempre con me dall'inizio della quarantena, non manca mai, sempre la mucchina, sempre. Bisogna sempre disinfettarsi le mani. Se non abbiamo i guanti, ovunque andiamo dobbiamo disinfettarci le mani, mi raccomando, anche se le abbiamo disinfettate lì. Comunque noi quando usciamo, se non ci ritiriamo a casa, portiamoci sempre un gel detergente appresso. Se non torniamo subito a casa e dobbiamo uscire ancora, portiamo sempre un gel detergente appresso, perché in borsa, perché magari ho una distrazione o cosa, mettiamo le mani in bocca e non sia mai. Oggetto 3. Questo qui è sempre il mio portafoglio, uno dei tanti, perché ne ho tantissimi. Sono amante di borse, portafogli, scarpe, abbigliamento in generale, però di più borse e scarpe. La mia proprio fissa. E niente, questo qui non l'ho preso insieme a questa borsa qui, ma un'altra borsa sempre rossa, una shopping bag, però essendo rosso e bianco l'ho abbinato anche a questa. È una pelle martellata, vedete? Molto carina, questa non si rovina facilmente, è una bella, ce l'ho già da 2 anni. Poi questo qui me lo trovo in borsa perché l'ho acquistato proprio stasera da Acqua e Sapone, è l'unica cosa che ho acquistato, quindi ho detto in borsa ci va, stranamente, perché non è grandissimo, però è molto spaziosa, è un bauletto piccolo ma spazioso. E in pratica cos'è? Vi faccio vedere più da vicino. È un rasoio della Wilkinson, una novità, a 4 lame, perché io purtroppo non posso utilizzare alcun tipo di cera, sono allergica a tutti i tipi di cera e quindi devo usare per forza la lametta ovunque. Allora cerco sempre rasoi buoni, non prendo mai rasoi
alle lame, essendo imbevute da questa schiuma, questo olio, questo latte detergente. In pratica aiuta a non far screpolare le gambe, a non farle irritare, diciamo a non rendere invasivo, quando non rendere invasivo la rasatura, perché comunque essendo una lametta, essendo un rasoio,